Dove l'antica siepe veglia il cielo, di Fulvia Marconi. Dove l'antica siepe veglia il cielo e dove il guardo all'orizzonte spazia, ma proprio del mio giorno il mio diletto, vagando fra mirtilli e diroveti. E quando l'indice dell'alta vetta designerà la strada per le nubi, io carderò la lana che ho filato, ordito e trama d'esistenza mia. Ardono di cremisi i papaveri in quel silenzio che per tutti è ignoto, mentre respiransante il mio pensiero nell'incalzare d'attimi vissuti. Vergini frasi al ruzzolar di sogni, dove l'antica siepe veglia il cielo, le profezie cantate e non vissute, giunchiglie ormai avvizzite e calpestate. Traghetto, la speranza all'altra sponda, corremi e mani assaporando il vento, e un cantico mi sgorga dalla gola, là dove l'antica siepe veglia il cielo. Di Bruno Mancini. Sono già colmo di balzani presagi, ora che il timpano auricolare destro assorbe a malapena il caos di motori arrugginiti, la feccia di pagliacci umani, la polvere del nulla, schierando eventi di memorie, gli stelli a forma di scacchiera, il padiglione sinistro reticola notizie drogate. Sarà la prima volta che prima volta, l'ultima. Ho tempo ancora per ricomporre mosaico dal centro al nulla, zigrinando in fuochi a spirale verso infiniti agganci alla follia, nel mi bemolle minore per un bel sogno che non dura sempre. Di Roberta Panizza. Se valesse l'immobilità totale, la speranza circospetta, lo stare sospesi nell'eco di un pensiero che si ripete ancora, tesserei scaglie di gelo da appendere ai cardini del tempo, siederei angoli disabitati e nella deserta attesa mi parlerei di te, fino ai confini della ragione. Il resto, solo dettagli. Una settimana all'Hotel Miramare Castello dedicata alla poesia e alla musica nell'ambito del progetto La Mia Isola. Ne parliamo con Roberta Panizza. Cominciamo da lontano. Che cos'è questo progetto? Come nasce? Il progetto La Mia Isola nasce innanzitutto per volere di Bruno Mancini, che è già qualche anno che l'ha ideato e lo porta avanti. A questo progetto nel corso del tempo si sono affiancati artisti di vario tipo, soprattutto poeti, ma anche pittori, fotografi, musicisti e anche un attore, lettore che legge appunto adesso le nostre poesie. E quindi è un qualcosa che si è protratto nel corso di vari anni e adesso è sfociato nella produzione di questa terza antologia, Ischia, un'isola che contiene appunto poesie di vari poeti. Ecco, quindi un progetto che esula, diciamo, da quelli che sono i confini strettamente geografici dell'isola, perché racchiude, insomma, tante persone, tanti creativi anche di altre parti d'Italia. Sì, ci sono poeti, c'è una poetessa che viene dalla Lettonia e poeti che vengono da tutta Italia. Abbiamo inserito anche poesie tradotte in inglese. Insomma, cerchiamo comunque di allargare i confini di questa isola, che comunque è un'isola sicuramente fisica, perché c'è Ischia da cui è partita l'idea, ma è un'isola che è un'isola di poesia, di arte, di cultura, nella quale tutti possono entrare e sono certamente benvenuti. E questa è la seconda edizione dei reading di poesia, perché l'anno scorso già avete cominciato con una cosa analoga. Sì, anche l'anno scorso abbiamo tenuto una manifestazione simile a questa, sempre a luglio, sempre qui negli hotel Miramare Castello e Mare Blu, qui a Ischia, e ci sono state letture di poesie, presentazioni di quadri e musiche come quest'anno. Come ha risposto il pubblico? È venuto numeroso? Sì, sicuramente l'anno scorso abbiamo avuto un riscontro di pubblico, quest'anno nelle serate che si sono svolte siamo rimasti soddisfatti e abbiamo visto che il pubblico ha accolto positivamente le proposte che gli abbiamo fatto. Adesso voglio sentire qualcosa dalla poetessa, perché io so che lei compone. Sì, scrivo poesie da qualche anno. Provo a scrivere e vedo che, insomma, chi legge apprezza quello che scrivo, e questo che scrivo mi ha incoraggiato a proseguire. Vi propongo una canzone di Nicola Pantalone. Che entri la musica! Dio di misericordia, perché ci hai dato un cuore che batte solamente le ore del dolore. La musica continua, monotona ed uguale, per un giorno di gioia 100 son da scartare. Si aspetta dalla vita quello che non ci dà, ma non si muove un dito per giungere alla meta, a quel che si dovrebbe un giorno definire, per dire finalmente ho diritto a morire. La musica di un organo in una valle silenziosa, la rugiada posata nel grembo di una rosa, per un attimo di gioia 100 giorni di dolore, soffocati dalla noia di città senza calore. Un bacio dato in fretta tra il rumore di un treno, o solo una sigaretta fumata dopo cena. Tutto questo non basta a riempire una vita, a dire sono vivo, a chiudere la partita. mentre soltanto un cenno, uno sguardo, una parola, o l'ombra di un sorriso sul fare dell'aurora. È il ricordo costante di un amore finito, ma che ti può far dire? Io sì che l'ho vissuto. Per un attimo di gioia, 100 anni di dolore, soffocati dalla noia di città senza calore. Nel ricordo sfocato di quello che è passato, nel ricordo spietato di ciò che è già finito. Di Fulvia Marconi, La neve. E scende bianca e lenta e ancora bianca, coprendo il campanile e le preghiere. Avvolge il nido, testimone gaio di quel garrire al terminar del giorno. E scende bianca e lenta e sempre bianca, riveste i miei pensieri ed i silenzi. Mi scordo quest'età e son bambina, immergo nel suo gelo infante mani. E scende, bianca, a dissipar rancori, e lenta pare custodir segreti. Socchiudo gli occhi in cerca di conforto in quell'abbraccio che mi gela dentro. È fredda l'amarezza mia compagna, più cruda ancora del polar candore. Solo un tepor di tanto in tanto vampa, il crepitio d'un sogno dentro il cuore. E scende, lenta, sempre e ancor più bianca, sopra le pietre e l'erba che s'occulta. Geme la terra e scricchiola di pena nel rinnovar malinconia invernale. Stelle di ghiaccio, qual regal compenso, nel mormorar d'una natura ostile, cantan quel salmo ricco d'ogni addio, rendendo omaggio a verità perdute. E scende ancora lenta e sempre bianca. Si lacerano inermi i miei disegni, eutanasia d'un tempo già vissuto. Più non germoglia l'erba al sol d'aprile. E scende bianca e lenta e troppo bianca. L'amore che mi perseguita, di lunghi solchi di rossore, fino a gonfiare l'anima di lucide emozioni, si è buttato nel rovescio di calde lenzuola e ha rivelato silenzi al migliore degli istinti. Viene da altari di pelle a un brivido puntuale, follemente vitale. Ai tuoi occhi io mi appendo e bevo quel sorso di delirio grande e forte, abbondantemente maschile, che cavalca vene e memoria. È l'estasi del desiderio a lanciare presagi di piacere, a deporre dolcezza a destino che scorre sotto il fogliame di un respiro, annega la mia linfa sul tuo azzurro. Di Mario Festa, Questo è amore. Un cielo sereno in cui è bello volare, aria di novità respirare, un prato verde con stupendi fiori dai vivaci colori, dolce sapore, forza nel dolore, sorriso, gioia infinita, motore che muove la vita. Tutto questo è amore, ma quando l'amore non c'è, avanza l'umano deserto, nasce la desolazione, regna il caos, scende la notte e tutto diventa più brutto. Ascoltiamo ora la nostra autrice Virginia che ci leggerà alcuni suoi versi. Si tratta di due poesie che hanno per tema la vita, due brevi poesie. Evento imponderabile. Quando anche la vita fosse elemento inerte, deposto in forma di detrito sulle rive del cosmo, sarebbe evento immane. Giù le mani. La vita è mia. Lasciatemi aprire bastioni di tempo maturo. In quell'antro blu oltremare giace riposto lo sdegno e non declama. Strappa il chiodo e libera la via, omettendo la spina all'espressione. Sono intossicata di parole. Basta folli congiunture, tacere delatore. Le ore sono azime e l'astinenza ha scavato il miniere sull'errore. Io ringhio la menzogna e non son cane, toglimi l'osso e spezza la catena. Di Francesco Mulè, Amor. Amor che canta, amor giammai si pente, amor predice al cor soltanto amore, amor il cuore dona all'altra gente, amor che se assai forte dà calore, amor che senza te dolor scatena, amor che abbatte in tutti ogni rancore, amor che al ben pensare ognuno mena, amor fra tanti petti si conviene, amor che gaia vita arreca in vena, amor che tutto porge e nulla tiene, amor che alberga sotto un ciel sereno, amor che ti solleva dalle pene, amor che al cor gentil si dona pieno, amor che tocca il cielo con la mano, amor che sempre ascolta e parla meno, amor sorregge l'uomo e il mondo intero. Edoardo Cocciardo, che è un attore che penso tutti conoscete, vi presenterà questa associazione molto importante, perché ricordate una cosa, che dove non c'è cultura non c'è assolutamente niente, e Ischia ha bisogno di cultura. Grazie. Questi bambini, facciamo un po' sessione. Ricordo i nomi di tutti i poeti che fanno, insomma, che sono raccolti in questa antologia: Roberta Panizza, Bruno Mancini, Luciano Somma, Nunzia Binetti, Liga Lapinska, Umberto Maselli, Virginia Murru, Clementina Petroni, Sacha Savastano, Alberto Liguoro, Franco Calise, Barbara Lofermo, Emanuela Di Stefano, Maria Calise, Antonio Spagnolo, Michela Zanarella, Donatella Verde, Santa Vetturi, Fulvia Marconi, Felice Serino, Alessandro Monticelli, Inaria Gale, Ellen De Gori, Vera Roche, Paolo Polanski, Antonio Mencarini. Ok, quanti poete, mamma mia. Leggere, noi vogliamo essere letti. Questo, voi siete ancora piccoli, ma quando diventerete grandi spero che leggerete, oltre che il Corriere dello Sport e la Gazzetta dello Sport, anche qualche poesia non fa male, e quindi loro, ma diciamo noi in genere, vogliamo essere letti. Questa è la catarsi ambita molto spesso inconscientemente dalla maggioranza di coloro che si dedicano alle arti letterarie. Allora io vorrei dire, non tutti voi, ma magari qualcuno fra di voi quando diventerà grande scriverà delle poesie o scriverà qualche cosa, allora se lo farà vuol dire che l'unica sua aspirazione più grande sarà quella di essere letto, altrimenti chi scriva fa, capite? E quindi facciamo un applauso a loro e anche a voi che quando diventerete grandi scriverete qualche cosa. Io mi auguro, facciamo un applauso ancora a Katia Massaro, a Rossano, ecco, Bruno Mancini, se lo meritano, loro sono dei bambini grandi, voi siete dei grandi piccoli, e questo è bello, che bello, una acquisita, ok. Bene, detto questo, ci sono, credo, due poesie da leggere adesso. Bene, quindi abbiamo queste due poesie, quindi vi chiedo un po' di silenzio. Due poesie sul mare. Sul mare, esattamente. Incominciamo dalla prima, però vorrei invitare a leggere a Carmela Di Lustro. Facciamo un applauso. Vi legge la prima poesia sul mare, poi l'altra ve la leggo io. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di marinai senza paura, tu che viaggi sempre ai vortici del nulla e non sai chimere per la chiglia, le schiume d'arcobaleni nelle incerte scie di luminosa pace. Rinuncia al guado in questo attimo di luce, ma non ti celi, per chi ti cerca urli come brace. Bene, allora intanto ora presento il secondo lettore, che è Massimo Polini, lo passo subito, eccolo qua. Alla carezza gelida, rive odorose d'alghe, sabbia, costrutta forma di castello dalla fantasia fanciulla, pregna di sole e di sapore di pesce, vento, compagno di lunghe solitudini, soffio della mia vela, quand'era suo dominio il mare, quando sognavo nella tua ebbrezza regni, acque, d'assiduo moto risospinte a riva, sui miei piedi, docili, alla carezza gelida, acque, insensate, indomite, voraci, gracili giganti, deformati dalla fantasia del tempo, necessità di sonno al ritorno. C'eri tu che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu e tutte le espressioni dell'amore io le leggevo dentro gli occhi tuoi, quegli occhi che parlavano di isole, di sogni, di musica. Bruno Mancini, Nel buio d'oro. Stregone e mago, come nei giochi di me bambino, di notte preparo ampolle con i ricordi di fogli strani abbandonati. Nel sole domina, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i giorni non temono distanti. Nel buio dorme. Sul labbro un colpo di rossetto, sul corpo un velo opaco, ai piedi un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i giorni non vedono distanti. Uno scrivo per te, profumo intenso di malizia. Nella foresta di alghe marine, boccaglio e maschera, furtivo, smuovo la tana della murena. È già matura la mia fobia. La piccola, occhi celesti, gote di rosso furente, inquieta, sotto un monte di gocce salate nella tana della murena. È già deciso il mio ritiro. Ma quando andremo a caccia di meduse? Dove? In cerca di tartufi a cogliere ciliegie e poi in giro in bicicletta al cinema all'aperto. La mia passione è pazza. Se fosse figlia, la chiamerei Viviana.